Il 5 Stelle sta rallentando sull'autonomia perché i 5 Stelle stanno guardando solo al consenso elettorale e non agli obiettivi. Il segretario veneto della Lega, Darè, non usa giri di parole parlando di autonomia e della posizione dei 5 Stelle. Pentastellati, alleati del Carroccio a Roma, un connubio però che ha un'origine ben precisa, sottolinea Darè. Siamo alleati con il 5 Stelle dopo le politiche dell'anno scorso, è un accordo di programma fatto dopo, gli accordi invece con il centrodestra sono accordi ben consolidati. Dunque di tutt'altra natura l'alleanza della Lega con gli altri partiti del centrodestra, una coalizione che potrà essere secondo Darè il modello vincente per i prossimi appuntamenti elettorali in Veneto. Credo che nei grandi comuni il centrodestra debba correre assieme, correre unito per dare un messaggio chiaro agli italiani che questo è il modello anche importante per l'Europa e per l'Europa che verrà. Tra i comuni alle urne a maggio anche Vittorio Veneto con l'incognita legata proprio al candidato del centrodestra. Darè 2 settimane fa ai nostri microfoni aveva detto di essere a disposizione della città ma che si dovevano tirare ancora le fila all'interno del partito. Penso di aver trovato la quadra anche su Vittorio Veneto, saremo più espliciti fra qualche giorno. Dunque ancora una settimana, poi verrà ufficializzato il nome del candidato. Prima però Darè potrebbe essere atteso da un altro appuntamento, quello con l'elezione della nuova segreteria. Ho fatto il mio lavoro, ho fatto 3 anni di segretario nazionale, ho cercato di portare i risultati possibili e immaginabili assieme a tutti quelli che sono i miei collaboratori. È chiaro che il pallino è in mano al segretario federale Matteo Salvini. Se il segretario federale chiama Giannatorio Darè, Darè cosa risponde? Io sono sempre stato disponibile per qualsiasi ruolo, per qualsiasi cosa.